Bismillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allora, appartiene a Allah, che la sua pace e misericordia sia tutto il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sono sempre io, il vostro fratello, Isaac Musa, e alhamdulillah, eccoci qua, ritornati dopo un periodo di assenza che vi abbiamo un po' lasciati. Spero subhanallah, eccoci qua, ritornati. Quando si fa qualcosa, quando ci si diverte a fare qualcosa e lo si lascia per, anche se fosse per un giorno, Subhanallah sembra che lo sia lasciato per un'eternità. Ovviamente noi l'abbiamo lasciato per più di un giorno, però alhamdulillah eccoci qua ritornati. E la scorsa volta ci eravamo fermati alla terza aya, che la sua Ta'ala ci ha detto Warabbaka fakabbir, e il tuo Signore magnifica. Ora, alla quarta aya, che avevo già annunciato, ci sarebbe stato che avremmo potuto fare un video soltanto su questa aya qua, infatti questo è quello che accadrà. Ci concentreremo soltanto su questa aya e le tue vesti purifica, quindi وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ, le tue vesti purifica. Ora, come facciamo, come siamo soliti a fare, guardiamo cosa ci dicono i nostri giganti, le nostre leggende che ci hanno preceduti e ci hanno reso un po' il cammino più semplice, che dobbiamo soltanto leggere quello che ci hanno detto loro, tutte le cose difficili l'hanno fatto loro e ce lo stanno presentando, quindi il nostro è soltanto camminare su un tappeto di lusso, c'è tutta la strada già spianata. Quindi riprendiamo, questa volta qua andiamo subito da Ibn Kathir, vediamo cosa ci dice Ibn Kathir. Ibn Kathir ci dice, e come abbiamo detto, non vedremo soltanto Ibn Kathir, ma vedremo altri. Ma perché vedremo altri? Perché Ibn Kathir ovviamente, essendo uno storico, presenta anche le varie versioni dei vari giganti, sempre della nostra comunità, della nostra cultura. E ci dice ovviamente che questo significa questo significa non far sì che le vesti che indossi provengano da guadagni illeciti. Quindi questo qua è un significato che abbiamo. E dice che è stato detto anche che significa non vestirti in disobbedienza. Ok? Questo non vestirsi in disobbedienza, mi sa che ci concentreremo più su questo qua. Però abbiamo già due significati. Uno dice non vestirsi, non far sì che le vesti che indossi provengano da guadagni illeciti. Uno. Il secondo è stato anche detto che significa non vestirti in disobbedienza, quindi due. E dice è stato detto da Muhammad bin Sirin, quindi, che è un imam contemporaneo di Ibn Malik, che questo significa puliscili con acqua, quindi pulisci i tuoi vestiti con acqua, quindi quando sono sporchi puliscili. E vedremo anche il motivo sul tafsir Jalal Leina, motivo per cui è detto anche questa roba qua, puliscilo con acqua. Ibn Zayd disse, gli idolatri non si lavavano, per mettere enfasi su questo punto, per spiegare questo punto qua, il significato di puliscili con acqua. Ibn Zayd, ora non, c'è detto Ibn Zayd, però non so quale Ibn Zayd, c'è scritto Ibn Zayd, però credo che sia Ibn Zayd. Quello Ibn Zayd disse, gli idolatri non si lavavano, perciò Allah subhanahu wa ta'ala lo comandò di lavarsi e lavare i suoi abiti. Dice che questa è l'opinione preferita anche da Ibn Jarir. Ibn Jarir conosciuto come At-Tabari. E dice Sa'id ibn Jubair disse, questo significa di purificare i propri cuori e le proprie intenzioni. Quindi per ora abbiamo estrapolato quattro significati, aggiungendo, e dice anche che Muhammad bin Qab al-Qurazi e al-Hassan al-Basri dissero, quindi aggiunsero anche, abbellisci il tuo carattere, quindi purificare le proprie intenzioni, il proprio cuore, le proprie intenzioni, e anche abbellisci il tuo carattere. Quindi quanti significati abbiamo estrapolato soltanto da una parola, da una frase, e le tue vesti purifica. La prima, non far sì che le vesti che indossi provengono da guadagni illeciti, la prima. La seconda,
che dice non vestirti in disobbedienza, quindi non vestirti in maniera che mostri disobbedienza nella tua veste, che è molto collegato anche, uno può dire anche, ma ok, quindi il carattere è molto collegato a questo, no? Intenzione, com'è che ti vesti? Vuoi vestirti con l'intenzione di farti vedere, pum, di gonfiarti d'orgoglio, di tutta sta roba qua. Quindi pulisci il tuo cuore quando indossi una veste. Vedremo anche che questo qua si applica anche sul motivo per cui ci vogliamo fermare su quest'area qua. Non vestiti in disobbedienza, abbiamo visto non vestiti in disobbedienza, e la terza che dice e puliscili con acqua, quindi come proprio letteralmente quando dice le tue vesti purifica, quindi pulisci bene i tuoi vestiti, acqua perché è una sostanza pura, quindi pulisci, e forse perché la tua veste è stato toccato da un materiale, da una sostanza impura, quindi puliscilo con l'acqua, quindi purificalo con l'acqua, che è un materiale puro, però nel senso pulisci la veste, poi abbiamo il sapone, pulisci con il sapone, pulisci bene, abbiamo anche la perlana, profumato con perlana, come, come gli sa dire, pulisci, mettiti un po' di profumo, pulisci bene. E abbiamo la quarta che dice e purifica cosa? Il tuo cuore e le tue intenzioni. Purifica il tuo cuore e le tue intenzioni, che possiamo, come abbiamo detto, collegarlo a non vestirti in disobbedienza. Com'è che ti vesti? Com'è la tua intenzione quando ti vesti? Com'è il tuo cuore quando ti vesti? Come ho detto, collegando questo possiamo anche aggiungere, come è stato aggiunto, e abbellisci il tuo carattere, quindi non camminare gonfio d'orgoglio per farti vedere. Ok, questa qua è la parte di Ibn Kasir. Ora vediamo cosa ci dice Jalal Cosa dice Jalal Jalal ci dice e pulisco i tuoi vesti dalle impurità. O significa di accorciarli, invece di imitare il modo in cui gli arabi erano soliti lasciare trascinare dietro le loro vesti per vanità, poiché forse saranno macchiate da qualche impurità. Ora, qui abbiamo letto, dice pulisco i tuoi vesti dall'impurità, quindi pulisco i tuoi vesti dall'impurità. E dice, e come fai? E come fai a fare quello? Il Vicasino ci ha detto che c'è un'azione da fare. L'azione che ci ha dato il Vicasir, l'azione fisica che abbiamo visto dai Vicasir è quello di lavare la veste. Quindi puoi lasciarla che trascini per terra, però quando è sporca, dai una bella lavatina. Vedi? Lavatrice, una bella lavatina, la fai profumare come, meglio di come era prima. Però abbiamo visto che i discorsi che ci ha fatto Ibn Kathir sono tutti rivolti verso l'anima, cioè l'intenzione, quindi fai sì che la tua intenzione sia bella, non vestirla in modo non vestirti in disobbedienza, che è sempre relativo all'intenzione, al cuore, a come ti vesti, invece già lei ci dà un modo più pratico, dice ok, non far sì che le tue vesti diventano impure, perché, e come fai per fare questo? Ci dice, accorcia la lunghezza della tua veste. Ma perché devo accorciare la lunghezza della veste? È un sunnah, il profeta sallallahu alaihi wasallam ha detto di farlo, ha detto perché? Questo qua sarà una sua opinione, perché devo... Ok, ora vediamo il motivo per cui ci ha dato questo esempio qua, questa lezione di poter accorciare, accorciare e non far sì che le tue vesti diventino impure, perché ci ha detto accorciali, per quale motivo? Per quale motivo dobbiamo accorciarli? Perché gli arabi, perché per non imitare il modo in cui gli arabi erano soliti lasciare trascinare dietro le loro vesti, quindi non imitare il modo in cui gli arabi erano soliti lasciare trascinare le loro vesti, che diventavano, che si sporcavano. Però loro, per vanità, lo facevano, no? Per dimostrare che intanto ho soldi,
posso fare quello che voglio. Vi faccio vedere che questa veste per me non è nulla, quindi voi che forse fate fatica a trovare una veste, qualcosa per vestirvi, io vi faccio vedere che io di vesti ne ho a dismisura, quante ne voglio, quindi vi faccio vedere che questo qua non è un problema per me, quindi per vanità mostrano quello che voi non potete avere. E quindi per evitare questo fatto qua, accorcia, chiama, come ho detto prima, lui che è per darmi una legge di fiqh. Ok, ora questo è il motivo per cui abbiamo detto, mi sa che dovremmo dividere il video in due parti, o forse in tre parti, perché ora vediamo la dis da dove prende questo spunto, la dis da dove prende questo spunto. Infatti lo troviamo nel Sahih al-Bukhari, subhanallah, e non solo in Sahih al-Bukhari, ma in quasi tutti i Sahih. E il primo che vi leggo è di Sahih al-Bukhari che dice: il profeta sallallahu alaihi wasallam disse che qualunque parte della veste, ora dice izar che sarebbe i pantaloni, diciamo, che qualunque parte dell'izar, che sì, qualunque parte dell'izar che sia al di sotto della caviglia, quindi colui che fa sì che i pantaloni siano al di sotto della caviglia, questo qua sarà nel fuoco. Questo qua sarà nel fuoco. Al-Bukhari, numero 5787. 5787. Ora quindi questo qua è una giustificazione a quello che ha detto, ok? Ora sai che dobbiamo fermarci qua, perché sarà un lungo video. Infatti nel prossimo video, sai, ci fermiamo qua, quindi abbiamo dato un assaggio del motivo per cui dice accorciare il vestito, ok? Quindi per ora, inshallah, nel prossimo video vedremo i vari hadith che spiegano il motivo, il perché bisogna accorciare. Abbiamo già visto il motivo e il perché ce lo dice il profeta sallallahu alaihi wasallam, quindi una volta che ogni cosa che il profeta sallallahu alaihi wasallam dice, semina wa atana. Sentiamo e obbediamo. Però vediamo anche i vari diversi casi, i vari scenari. Quindi per ora, le chios, Isaka Musa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.